E ora ascoltiamo come nel lontano 1404 le parole del signore di Feltre Vettor Muffoni e poi Bartolomeo Nani segnarono questo avvenimento. Eminentissimo e magnanimo signore, in nome della città di Feltre dono a voi come rappresentante del serenissimo doge di Venezia Michele Steno le chiave della città e questo bastone bianco in segno di dominio e di impero. Oggi, grande giorno in cui Feltre si è assicurato un futuro di pace e di serenità, si giocherà fra i quartieri della città un paglio dei 15 luogati d'oro e così si farà ogni anno a venire. Viva, viva, viva San Marco! Eminentissimi nobili e cittadini della città di Feltre, Ho attentamente udito quanto espresso e richiesto e in nome della serenissima Repubblica di Venezia accetto disporre la città di Feltre sotto la protezione del doge di Venezia e di assicurare la difesa di questo territorio, delle sue genti, dei suoi traffici e commerci contro ogni calamità che li possa minacciare. Viva Venezia! Viva Venezia! Viva Venezia!